Sì, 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 sì Sì, sì, sì Vai, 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 vai Fa prima Non lo vedo, un giorno Non lo vedo Ok, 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 ok Vai, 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 vai Fa prima Avanti Ok, ok, è giusto Manca la tromba oggi Se non posso stoppare il tempo Gioco Non lo vedo Lei è giusto Non lo vedo Non lo vedo Guarda Cipure Non lo vedo Lei è Hai credente C'è nel fondo Non lo vedo bravo caca arriva linea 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 vai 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 bravo c'era quello ma non aggancia aspetta non mi hanno detto di sì grazie pronti quando volete gioco bene va bene va bene dai luca largo dai lancio occhio a luca bravo bravo quando volete gioco io ho tanti anni la cosa bella è proprio non conoscere le regole e stare in campo bello peccato tempo scusami 6 minuti bravo tele bravo è il topling basse mazze basse una in porta raga una in porta bravi bravi dimmi quando sono tipo 4 minuti grazie vieni a casa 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 4 minuti e 18 secondi ragazzi aspetta io d'oro quando volete gioco bravo bravo 2 2 2 2 2 2 2 3 3 3 3 e mezzo 1 meno 4 3 3 3 3 4 4 4 5 5 5 5 5 2 2 2 2 3 2 3 2 2 2 2 2 1 2 2 2 2 2 2 2 3 2 2 2 3 2 2 3 2 3 2 3 4 4 5 5 5 5 5 6 7 5 6 6 6 7 8 9 9 10 10 11 12 12 14 14 15 14 15 15 15 Aspetta, aspetta tutti, aspetta, quando volete, due minuti, ancora, vai a scendere solo, Siamo forti a casa. Ostruzione! Kakamura! È ostruzione! Vai? No, metto a campo, grazie! No, palla vostra, raga! È ostruzione! Io posso fare il mio spazio! No, fermi qua, un attimo! È ostruzione! Tu hai bloccato e lui sta andando sulla palla a giocare e mi... Lui sono fermo No, non eri fermo Sei Gioco Quanto tempo? Mi dici Chiami 1 e mezzo, 1 minuto, 40 secondi Bomba figlia Ok ragazzi Ferma Hai la vostra Gioco Anelu, anelu Bombi Quando volete Gioco No Bellissimo No Perché hai caricato Perché Un minuto Oh Oh Ragazzi Cazzo Oh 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 Cimia Ci pensa lui Il capitano No 45 secondi Che sbaro Che sbaro Che sbaro Aspetta Pronti Agliotaro Quando volete Vuoi Gioco Anete Tua Bravo Bravo Quanto di 30 30 secondi Veloce Se l'avete in pugno Non c'è bisogno Non c'è bisogno Non c'è bisogno Vai Senti Vai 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 15 10 9 8 7 6 5 5 4 3 2 1 1 1 1 1 2 1 2 1 2 2 2 2 2 3 6 2 2 2